Il vaiolo nero sbarcò a Bachim da un treno merci della ferrovia leste brasileira che proveniva dalle sponde del fiume São Francisco. Ceco, vuoti i buchi degli occhi, le mani sgocciolanti pusso e tutto piaghe e feture, il vaiolo colpì la città di Bachim rabbioso, deciso a uccidere. È una morte brutta e orribile. Le finestre delle case coperte di carta rossa per velare la luce, al chiarore del giorno, il vaiolo, prima di uccidere, a cieca. Tacquero, nei quartieri della città contaminata, le canzoni e il suono delle fisarmoniche e delle chitarre. Addio colori del mondo, tutto è finito e pronto per la bara in una settimana, un tempo sufficiente per piangere e per pregare. Si viveva col terrore di morire. Ci guardavamo continuamente le mani, ci specchiavamo ogni momento per vedere se era già arrivato il fatale annuncio delle prime eruzioni, mentre i malati e i morti aumentavano di giorno in giorno. Quelli che stavano bene erano andati via tutti. Imparai a somministrare il vaccino, a curare le piaghe, ma da sola non ce la potevo fare. Dovevo cercare qualcuno disposto a rischiare la vita per combattere il diavolo nero. Coglioni ci vogliono, e anche stomaco e cuore. Vide cose spaventose in quei giorni di vaiolo nero il popolo di Bachim, ma vide anche qualcosa di sorprendente. Uno sparuto battaglione di puttane rastrellate da me nei paesi vicini, sparpagliarsi per la città desolata. C'era Belderetano, col suo sedere colossale, la magra maricota, mani di fata, focaccina molle, la vecchia Gregoria, con cinquant'anni di fatiche sulle spalle. La giovane cabrita, quattordici anni di età, due di mestiere, fu la prima a dire di sì. Lavavamo gli indumenti degli appestati, bucavamo le pustole con le spine degli alberi d'arancio, raccoglievamo la merda secca nelle stalle, la bruciavamo nelle case per ripulire l'aria pestilenziale dai miasmi del vaiolo, scavavamo fosse per seppellire morti, mettevamo nei sacchi di iuta i corpi putrescenti, ce li caricavamo in spalla con il pus che si appiccicava ai vestiti. Nessuna di noi ha preso il vaiolo nero, nessuna di noi è morta, neanche il vaiolo la vuole una vita così a buon mercato, persino la morte la rifiuta.